Benvenuti ragazzi in questo nuovo video reaction anime alla fine dell'isekai del supermercato online. In questi due episodi l'anime va a confermarsi per come è stato finora l'opera in generale, ovvero sì, molto tranquilla, ma uno focalizzata sulla carne, sul cibo e meno sui combattimenti. Infatti vediamo, nonostante Fell e Mokoda, il protagonista di quest'opera, insieme a Sui, andranno ad affrontare uno stormo di Viverne, uccidendone 13, che questo stormo ha messo in difficoltà avventurieri del regno, della città, consapevoli che probabilmente se loro avrebbero attaccato o dovevano loro gestire la situazione delle viverne, probabilmente metà degli avventurieri, se non più, sarebbe morta. Inoltre, in questo infrangente, vediamo il protagonista usare le pozioni che erano state prodotte da Sui quando ha mangiato i funghi particolari che creavano le pozioni. E queste pozioni si devono essere molto, molto forti, ma già questo Mukoda, il protagonista, lo sapeva, anche perché nella descrizione della pozione c'era scritto che poteva aiutare anche in fin di vita, in punto di morte. Poteva salvare. Dopo che uccidono lo stormo di Vivernie, che come detto prima dura poco il combattimento, ci viene mostrato paragonato alla durata dell'episodio davvero poco, ma viene maggiormente concentrata l'attenzione prima la preparazione di una specie di hamburger con uno strumento, il macinacarne comprato dal protagonista nel supermercato online, e poi successivamente questa carne di viverna utilizzata per fare dello stufato. Ma non c'è soltanto cibo e combattimenti all'interno di quest'anime, ma viene anche caratterizzato sempre via via maggiormente il protagonista, con quelli che sono i suoi obiettivi e quelli che sono i suoi desideri. Ad esempio, recentemente vorrebbe farsi un bagno e allora, dopo che si informa con il mercante, decide di comprare una vasca. Inoltre, nel mercante, lo stesso che gli aveva promesso e di fatti gli andrà a portare la pelle di un black serpent, un serpente nero, gli mostra la propria vasca che costa centinaia di monete d'oro, ma per il protagonista ormai non è un problema. Se all'inizio le finanze erano molto contate, tirate, con le monete d'oro che stavano attenti a consumarne, ora dopo che ne ha guadagnate 3.500, 5.000 per le varie missioni che ha affrontato, ormai non sappiamo neanche più quante siano le monete che abbia il protagonista con sé, soltanto che siano tante. Inoltre ci viene caratterizzato anche il legame con le divinità, con le dee, che continua a fare i doni, e fa il bagno e la vasca anche a Fell, soltanto che quando finalmente soddisfa questo suo desiderio di farsi un bagno caldo, Fell va a caccia e ritorna la sera. Ritorna la sera con in bocca un drago. I draghi sono degli esseri potentissimi e rarissimi, soprattutto in questo mondo, e il capogilda della città in cui si trova Mukoda e in cui ormai si ritrova per un bel po' di giorni, settimane, da quando dal fine della stagione si sta sviluppando qui e si concluderà qui. Questo capogilda gli dice che uno probabilmente non avrebbe i soldi da dargli per le 13 viverni, infatti gliene compra soltanto la metà del materiale. Per quanto riguarda il drago, non hanno le capacità di macellarlo, anche perché qualsiasi parte di un drago è considerata come di alto valore, e gli indicano un altro capogilda che sta in un'altra città un po' lontana, e con questa scusa si avvicineranno al mare così da poter cacciare dei kraken o dei serpenti marini che Fel dice che hanno una carne prelibata. Fatemi sapere voi la vostra opinione sotto nei commenti, che cosa ne pensate di quest'anime. Secondo me si è confermato ed è un anime molto tranquillo,
non c'è una pesantezza o una storia particolarmente radicata o da starci appresso nel capirla, si può anche seguire con poco sforzo. Se ancora l'avete fatto, vi ricordo come sempre di lasciare un like e di iscrivervi a questo canale YouTube. Ciao ragazzi!